. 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 No, non c'è. Eh, ne vedo due. No, l'altro è il mio cazzo. Ah, eh. Cazzo. Ok. Minchia, come l'ho salvato! Come l'ho salvato! Scusi, sei morto? Ma no. Non so quale. Vediamo. Talmente che ne fa tante, proprio non so quale. Perchè fa vedere che, tipo, non mi racconta? Sì, è vero. Bellissima! Combone! Mi ha salvato Ash. Ah, erano visi di piccolina. Mi è caduto, Genos. Ah, questo! Cosa pensavo di farlo? Eh dai, ma che figlio di c***o! Che figlio per me ha fatto! Ma come è il ferro? Ma stai curando? Eh, no. Come l'ha messi? Guardala! Guardala! Guardala che stai curando! Chi è che stai curando? Il muo? Nessuno torna indietro! Tra un po' Sblocco! Eh, lo tra un po' Eh! C'ho la palla in mano. Oddio, cos'è? Ah, mi sa che è la bomba di Bomb King Pixel Oh, Derminus dietro, eh Minchia, guarda, l'ho preso in volo Che bello orecchino Ma, mi muta qua da me cos'è, me lo vuoi Oh, che culo Bella Si torna come un tempo Allora, vai indietro Pum No Cuoricino, sono molto gay, per favore Tanto che tu la fai partire Eh, vai a prendere l'ulcera Cosa? No Minchia Ma l'ho vittato la sua parte No, ha fatto Ma stai tremando Cucu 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 Cucu